Scrivo canzoni per vivere. Non so da dove venga l'ispirazione in realtà. Cercavo qualcosa che mi stimolasse durante il lockdown, qualcosa di bello. Guardare al passato senza sconti dentro se stessi e scommettere su un nuovo mondo. Stavolta sono la vita, l'infanzia e i luoghi espirare Noel Gallagher e i suoi Head Flying Birds negli inediti di Cancel Skies in uscita il prossimo 2 giugno. Ricordi rivincite e non rimpianti con la musica, la stessa che ha salvato il rocker di Manchester. Il disco è un omaggio anche alla sua città, un lavoro nuovo che rompe gli schemi, rimanda alle origini con la cifra stilistica unica dell'ex oasis. La mia vita è stata bella, il mio passato... Vedi, quando ero un teenager è stato un bel periodo, in fondo la vita, come te la costruisci tu. La vita è quello che ti fai. Undici brani, un gioco forte con le emozioni, quelle che Gallagher porterà in tour la prossima estate. Unica tappa italiana, Milano il prossimo 8 novembre. È davvero un grande onore quando la gente torna a vederti. I don't know where I'll be.